Alessandro, com'è stato lavorare con Marco Cavalli? Marco, un capitano fracassa, sentenza anche di ciò che non conosce direttamente, che non conosce bene. Ragazzi, fa anche qualcuno di giusto ogni tanto, ma sostanzialmente con un culto della personalità e della propria infaldibilità, che è un po' fastidioso. Marco, com'è stato lavorare con Alessandro Zartroni? Di che cosa parla il vostro libro? When the end comes, I know that's just a gigolo, life goes on without me, cause Nobody cares for me, nobody cares for me. Cause I'm so bad. Sing on pretty love, song, all of the time. She will only be, only, only, only be. Nobody cares for me, nobody cares for me. Ah, song, Batman, lo-o-o-le. San lo-o-le, san lo-o-le. Old Watson, Mama, Commander, ask me, cause I'm so bad. Sing that three love songs, all of the time. She will only be, only, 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 only be. You love, song, sugar, darling. Sue, Mama, there's nobody, I love, song. Nobody, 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 nobody cares for me. Ooh, basta.